Gentili amici, un cordiale saluto vi giunge da Marco Spadavecchia. Tra poco andrà in scena la sfida tra Palermo e Pro Collegno, valida per il girone C. Adesso è il Palermo in avanti, ci ha provato Federico Matera, ma ha capito tutto Scarcelli. Parte il cross in mezzo, in qualche modo riesce a mandare via la palla. Adesso ancora il Palermo che liscia con il giocatore numero 15 Daidone. E tiro in rete! Rete, e lo stesso Daidone si è fatto perdonare. Viene servito Fricano, Fricano potrebbe mettere in mezzo. Fricano entra in aria, alza il capo, vede il compagno di squadra, stacco di testa e rete! L'ha messa dentro Federico Matera. E ancora Africano di testa, che prova a servire i compagni di squadra, vale a dire Di Mercurio. Di Mercurio si fa spazio, ancora Di Mercurio. Controlla la sfera, Di Mercurio. Entra in area, in mezzo a due, Di Mercurio, Di Mercurio. Tiro e rete! Rete di Di Mercurio. Di Mercurio per San Severino. E San Severino è davanti, porta sguarnita, tiro, rete. Ha segnato San Severino, Palermo 4, Pro Collegno 0. Carmelo Viscuso. Scuso, salta un uomo sulla destra, c'è anche il solito Vassallo. Prova un tentativo di tiro e per poco non riesce a siglare la quinta marcatura per il Palermo. Ed è 5-5, il quinto gol del Palermo. L'ha messo a segno Daniele Compagno. Palla lunga, vediamo se riuscirà a tenerla in gioco. Ce la fa, ce la fa. Viene comunque braccato dai difensori della squadra del Collegno. Adesso ancora il Palermo, palla in mezzo, praticamente sfiora l'autorete, una traversa, batti e ribatti, ancora palla viva e ci mette una pezza l'estremo difensore. Ora il Palermo che si difende con Silvestri, ora il Collegno e il tiro e il salvataggio di Patania. Adesso ancora Palermo pericoloso e il passaggio per il giocatore maglia numero 17, Bonito, però pescato in posizione di offside. Ancora Palermo, in mezzo c'è il solito San Severino che chiama la sfera, invece c'è il tiro e c'è la rete. C'è la sesta rete messa a segno dal giocatore maglia numero 14 del Palermo, Dennis Di Mercurio. E finisce qui. Palermo batte Pro Collegno 6-0.